una cosa da cara. Caccia caldo le tonnero di dom con mamma. Se credete che Serena Brancale sia solo l'artista del baccalà, rimarrete profondamente delusi. La sua performance, che ha chiuso le feste solenni della padrona di Bitonto il 27 maggio, ha dimostrato non soltanto di essere un'artista a tutto tondo, ma completa dal punto di vista musicale. Polistrumentista, jazzista, con una conoscenza eccelsa in un mondo, quello musicale, che varia ogni giorno e chiede di essere sempre al passo delle nuove sonorità e incisi. L'abbiamo incontrata nel backstage del palco che ha calcato con le sue coriste e la sua crew prima del concerto di lunedì sera. Anzi, ben ritornata a Bitonto. Esatto. Tu ci sei già stata qui. Sì. Bitonto, io ho vissuto a Trani per tanto tempo, quindi Bitonto la bazzicavo, la sera soprattutto. Senti, da dove vogliamo partire? Da questo enorme successo o dal fatto che hai cambiato un po' tutto il tuo ambito musicale con questa canzone? Ho cambiato, ma in realtà c'è sempre stata una parte un po' pazza nei concerti di me, quindi alla fine è come se ora mi stia sfogando veramente. Tutta la parte DJ set, giocare con i ritmi c'è sempre stata, e anche tutto il gioco col dialetto c'è sempre stato. Per cui è una cosa che hai studiato anche poi nei minimi particolari. Ma sì, ma perché è facilissimo scrivere in dialetto, è più facile scrivere in barese che in italiano. Io mi trovo molto meglio, mi vengono più facili le cose. Senti, Serena? Senti, tu hai cantato al Blue Note di Milano, che è il tempio del jazz, hai cantato su Rai 2, hai cantato al Bitonto Jazz Festival. Sì. È cambiato il modo di fare musica o è cambiato proprio la musica? È cambiata la musica, è cambiato il modo di fare musica, è cambiato il modo di veicolare la musica. Non esiste più un ufficio stampa, ci sono i reel, c'è tutto il mondo social che aiuta. E io ho cercato di reinventarmi trovando il giusto compromesso con quello che mi piace fare, perché è bello il jazz, è bello tutto quello che è ancorato ad una storia, ad una cultura antica, ma bisogna trovare un modo per trovare un compromesso. Per andare avanti, per essere felice e non cantare solo per te stessa, ma cantare pure per gli altri. Ti faccio un'ultima domanda perché so che sei impegnata. Domani mattina ti svegli, la prima cosa che fai? Un nuovo pezzo jazz o un nuovo pezzo di Bob Marley? Un brano jazz in dialetto varese. Sai già il titolo? No, ma sarà uno swing. Ottimi i suoi vocalizzi, ottimo il suo sound. Due vere perle, i suoi regali alle canzoni di Pino Daniele e Lucio Dalla, campionate con la sua voce e mixata con i testi dei due artisti italiani. Insomma, Serena non è solo il classico baccalà, ma una vera e propria insalata di mare in note di musica di altissima qualità. Un solo episodio di colore a chiusura, la bellezza di Piazza Cavour, stracolma di gente. Questo paese merita molto di più delle solite critiche a cielo aperto.